Raici è un termine dialettale che in alcune zone del Trevigiano è sopravvissuto all'influsso del dialetto veneziano, che lo ha addolcito in radici e sta ad indicare un prodotto che della terra di Treviso è diventato il simbolo, il radicchio rosso. Un termine, raici, dall'assonanza barbarica, usato ancora nella zona di Dosson, Sant'Angelo, Concio. E così Camillo Pavan, già noto per le sue precedenti pubblicazioni, fra le quali ricordiamo Sile, La scoperta del fiume, premio Gambrinus, Una finestra sul territorio nell'89, ha voluto intitolare il suo ultimo libro e per presentarlo al pubblico, come per gli altri suoi lavori, ha scelto come scenario proprio il fiume Sile. Io sono figlio di contadini e di contadini della zona di Sant'Angelo, cioè la zona tipica del radicchio rosso. Per la verità la zona tipica vera dell'origine del radicchio sarebbe Dosson, ma da Dosson si è poi propagato a Sant'Angelo, Canizzano, San Trovaso, tutta quest'area a sud del Sile. Io da piccolo ho sempre lavorato sui radicchi nel tempo libero, così quando venivo a casa da scuola, quindi mi è sembrato naturale proseguire le mie ricerche che era iniziata proprio con il Sile, proseguirla con questo prodotto tipico della terra di Treviso. Il libro Raici si differenzia dal resto delle pubblicazioni su questo tema in quanto opera non prettamente tecnica ma storiografica. Una lunga e paziente ricerca sulle origini di questo prodotto, sui protagonisti, gli agricoltori. Il loro, ricorda Camillo Pavan, è un lavoro molto faticoso che impegna l'intera annata agricola e la raccolta del radicchio avviene d'inverno quando il clima è rigido. Il libro è stato presentato da Danilo Gasparini, coordinatore della ricerca sulla campagna trevigiana in età moderna della Fondazione Benetton. Il lavoro è ad ampio raggio, nel senso che fa sì la storia ma poi cura tutti gli aspetti, molto probabilmente questo gli deriva da queste radici che lui ha, nel senso che c'è una passione per la tecnica, per le cose particolari, minute, che fa del libro veramente qualcosa di completo.